prende il pulcino c'è un piccolo pulicino che si chiama piccolo Luigi della mamma del papà questo piccolo pulicino che si chiama piccolo Luigi della mamma del papà lui prende il pulcino prende il pulcino dai che cosa Carmelo questo è il pulcino che farà il film del pulcino prima dopo scappa lui vieni a prendere il pulcino vieni dai ma prima lo devo riprendere io lo voglio chiacciare vieni a prendere il pulcino prende il pulcino e allora Carmelo prende il pulcino ma però per te scappa per te ma poi lo devo fuori perché noi andiamo fuori pezzo ma non voglio farlo non andiamo fuori ecco ora lo metto per terra ora lo metto per terra Carmelo scappa se non ti muco dai metti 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 ecco ecco il pulcino dal vivo il pulcino la vendetta prendilo dai lui vai a comprare vai dai dove è andata ma dov'è vieni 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 vai ecco il pulcino ecco qui metti la sopra che no fermo fermo come te lo devo andare da qui io la voglio chiacciare ecco qui il pulcino ha vinto la sua vendetta vai lui cammina col trattore dai il pulcino ha vinto il trattore vai vai lui fai fare un giro ecco qua il pulcino pio della canzone famosissima ha vinto il trattore invece di dargli un pugno ecco che è caduto prendilo lui prendilo lo rimettiamo sul trattore lo mettiamo di nuovo sul trattore il pulcino si si vai lui vai eccolo qui il super pulcino è caduto un uomo è caduto si sa che ha sentito la canzone vuole essere schiacciato anche lui sotto il trattore vai lui cammina col trattore vai eccolo qua il pulcino che ha vinto il trattore fai cadere no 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 cadi cadi c'è un piccolo pulcino che si chiama piccolo luigi della mamma della mamma del papà questo piccolo pulcino che si chiama piccolo luigi della mamma del papà questo piccolo cinghialetto che si chiama piccolo luigi della mamma del papà metterlo di nuovo metterlo di nuovo vai lui vai col pulcino vai vedala vai ecco qui questo pulcino eccezionale che corre sul trattore anziché essere schiacciato vai lui vai che lui non cade vai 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 basta che lui